Non cazzo, basta con tu, non se ne può più, basta, lasciami andare, lasciami, lasciami, c'è mia moglie, lasciami, lasciami, ma rovinami, ma vaffanculo, basta, dai, non mi fai lasciare così, ho da pagare tutte le povere, sì, battene via, la catena, via, via, che cazzo Motore Hai rotto le palle, non si può andare avanti così, e io ho tanti cazzi per la testa, non mi dovete, basta, io devo andare, devo andare, lasciami andare via, ma guarda che devi fare così Non puoi lasciarmi così, non posso, eh no, lasciami, via, mettiti le mani sugli occhi, ma che disgraziato questo, una botta alla catena, vaffanculo